passiamo al secondo attestato Entel. Entel, Ente Nazionale Tempo Libero, Movimento Cristiano dei Lavoratori, Delegazione Regionale della Liguria, Decreto Dirigenziale di Assegnazione, attestato Entel 2025 al merito sociale e artistico. Il sottoscritto, architetto Alessandro Casareto, Presidente Regionale Entel Liguria. Sentiti Anna Maria Campello, responsabile conferimenti e promotrice, con Eliano Calamaro dell'attestato, la Presidente CIF Comunale Dottoressa Laura Casanova Rixi e il Presidente internazionale di ALM Liguri nel Mondo, Ingegner Mario Menini, ricevuto l'esito di consultazione dalla Commissione Entel composta da Franco Marco Astuti, ingegnere, Eliano Calamaro, musicista, Anna Maria Campello, promotrice culturale, Modestina Caputo, psicologa, Roby Carletta, attore e autore, Andrei Dandalmazio, editore, Paolo Falabrino, architetto, Ugo Garuffi, operatore marittimo, Ruggero Licata Caruso, musicista, Mario Menini, ingegnere, Cristina Montepilli, editrice, Matteo Ottonello, architetto, musicista e pittore, Alessandra Rocci, letterata e Lucia Vita, attrice. Decreta il conferimento dell'attestato d'onore alla Scuola Musicale Giuseppe Conte. Un applauso, per favore. Allora, il presidente della scuola, se vuole anche raggiungerci. Allora, associazione culturale nata a Pegli nel 1896, pensate, con il titolo Risorgimento di Pegli, per la promozione e la promozione musicale. L'applauso dovuto. A tal fine si riportano le motivazioni adottate dalla Commissione. Allora, siccome Eliano Calamaro poi tra l'altro lavora con la scuola, quindi ti facciamo leggere le motivazioni. Sì, insegno violino, viola e violino elettrico alla scuola Conte. Queste. Dunque, a tal fine si riportano le motivazioni adottate dalla Commissione. Promosso dal Comune di Pegli, Borgo Ponentino aggregato a Genova nel 1926, il sodalizio nasce nel 1896 dalla fusione di 3 piccole bande musicali, dando vita a un importante complesso bandistico denominato Risorgimento di Pegli. La direzione viene affidata al pianista maestro Giuseppe Conte, Pegli 1865-1940, a cui verrà dedicata nel territorio pegliese la piazzetta Giuseppe Conte. La promozione della scuola banda si sviluppa in seguito alla partecipazione a diversi concorsi musicali, ad Asti, a Torino, a Como, a San Damiano. Un trentennio dopo la morte del direttore, il sodalizio svilupperà prioritariamente attività didattiche, assumendo il titolo di Banda Musicale Giuseppe Conte, 1979. E oggi è protagonista di eventi sociali, culturali, artistici, rappresentando in più occasioni il comune di Genova, la città che diede il natale al violinista Niccolò Paganini e al chitarrista Pasquale Taraffo, i più geniali strumentisti di tutti i tempi. Per l'originarietà della sua storia, per l'importante contributo nella valorizzazione della musica e nel riconoscimento culturale del territorio a cui il sodalizio appartiene da 130 anni. Pegli si onora di aver originato il gruppo Risorgimento di Pegli e Genova di aver accolto e sostenuto la crescita della scuola musicale Giuseppe Conte nei propri spazi concertistici e promozionali, sotto la direzione dell'allievo Aldo Turati, in Giuseppe Conte dodicenne dal 1972.
e presidente dal 1989, che all'associazione dedica impegno e passione per mantenere e sviluppare i contenuti e i valori fondamentali e insostituibili del sodalizio. L'attestato d'onore Entel 2025 vuole testimoniare la gratitudine della Liguria per il costante impegno sociale, artistico e didattico dell'ente. Un ente che aggrega e forma nuovi musicisti dal 1896, un ente che arricchisce il mondo dello spettacolo sul territorio e che promuove la musica come espressione di collettività. Il presidente istituzionale ente allo spettacolo, ingegner Franco Marco Astuti, il presidente regionale ente l'architetto Alessandro Casaretto. E quindi adesso il momento dell'ovvio applauso e Anna Maria Carcardo dedica appunto una poesia. Vorrei ringraziare tutti i presenti, nonostante la brutta giornata, i cari amici che sono venuti così numerosi. Grazie di cuore a tutti, veramente un applauso lo dobbiamo dare a voi che con coraggio avete affrontato una giornata così, mentre qui sembrava primavera a Genova. Allora, con stima e ammirazione un sentito grazie al grande direttore di questa scuola prestigiosa, Aldo Turatti. Banda musicale Giuseppe Conte, nell'incanto delle note. Fra poco saranno 130 gli anni trascorsi dalla sua fondazione, quando era la nota Banda del Risorgimento. Giuseppe Conte, giovane pianista e concertista, amante della musica, con intuizione e passione unì le tre bande di Pegli. Musicista e animatore nell'ambito sociale e musicale, portò ad alte vette e successi strepitosi la sua giovane orchestra. Troneggia nella sede il ritratto di Verdi nel ricordo di un premio assegnato allo stesso in un prestigioso concorso. Fra guerra e dopoguerra scese un po' di silenzio, mai l'oblio però offuscò ricordi e riprese più famosa e grande la strepitosa scuola musicale, nello studio approfondito di ogni possibile strumento e del bel canto italiano, unendo artisti a tutto campo nell'incanto delle note. Io, come il maestro Nevio, mi ripeto anch'io, sono veramente onorato. Io sono entrato in questa associazione dodicenne, ora ne ho 65, quindi ci ho passato qualche giorno. È un'associazione dove quando siamo entrati c'erano i vecchi musicanti, che probabilmente avevano la mia età, ma noi li vedevamo vecchi, e che ci hanno trasmesso questo senso di essere parte di una struttura orgogliosa, di cui dovevamo essere orgogliosi, che era stata parte del tessuto cittadino per tanti anni e che aveva rappresentato un collante importante per la delegazione. E quindi su quello abbiamo proseguito. Eravamo ragazzini, siamo un po' scappati da quello che loro volevano fare, e il bello è, dopo tanti anni, essere ancora una struttura funzionante, grande. Noi abbiamo 270 allievi, una ventina di insegnanti, abbiamo dall'amatoriale all'allievo più piccolo 3 anni e mezzo, ma l'allievo più grande ne ha 84, e poi abbiamo chiaramente il professionale, abbiamo un protocollo d'intesa col Conservatorio Vivaldi di Alessandria, ma come diceva il maestro Zanardi, di nuovo le rubo qualche parola, lo si fa perché piace farlo, lo si fa in silenzio e con tanta passione, tanto sacrificio, anche tanta sofferenza. Gli oneri per portare avanti una macchina simile non sono pochi, soprattutto quando poi da buona associazione non abbiamo alcuna forma di contribuzione né pubblica né privata,
e quindi ci si arrangia col supporto dei soci e con gli oneri che hanno gli allievi. Però andiamo avanti con grande orgoglio, siamo presenti in tutte le biblioteche cittadine, in tante iniziative in città, fuori città, e quindi è proprio bello, la musica è bella. Lasciatemi dire, il mio mondo professionale non è stato questo, io sono un ex Marconi, un ex Leonardo, io facevo volare aerei e elicotteri e poi invece ci si sfogava con la musica, ed è proprio bello vedere questi ragazzini, questi giovani che si impegnano, che vanno avanti, che suonano insieme. A volte vanno un po' spinti a suonare insieme e non solo suonare da soli, però è bello, si cresce tantissimo, è veramente gratificante, e che questa cosa sia stata riconosciuta da una realtà come la vostra, come le vostre, ci onora veramente, veramente tanto. Grazie, grazie, grazie di cuore. Così, a portare due note musicali della Scuola Conte, due giovani allieve che testimoniano un po' la gioventù dei nostri allievi, Alessia Scopesi, Ludovica Calcagno, vi fanno ascoltare due duetti. Eventualmente dico sia al maestro Zanardi che al maestro Calamaro, se vi servono delle corde per il violino, per il violoncello, loro sono tese perfettamente pronte per gestire il vostro strumento. Grazie ancora.
Una giornata importante, si parla di musica, si parla di arte, si parla di informazione. Qui insomma abbiamo una vera e propria istituzione per quanto riguarda la storia musicale, no? Una scuola importante, Pegliese, con una storia centenaria, o forse anche qualcosa di più. L'anno prossimo sono 130. 1896, deriviamo da quella che fu la banda municipale dell'allora comune di Pegli, e ormai siamo una scuola articolata, 270 allievi, 20 insegnanti, quindi la banda, come dire, è il ricordo delle radici, ma la copertura attuale non è più solo pegliese, genovese, anche fuori, e quindi tanta attività e di tutti i generi, quindi dalla classica al moderno, dalla lirica al pop. Facciamo un po' di anagrafica, intanto ricordiamolo ancora una volta il nome della scuola, quello attuale. Scuola musicale Giuseppe Conte, prende il nome da Giuseppe Conte, che era il musicista chiamato a dirigere la banda di cui parlavamo prima. Bene, allora insomma tanti voglio dire gli strumenti, insomma siete davvero poliedrici, e qui al nostro fianco abbiamo due un po' più giovani di noi. Ma giusto quei 3, forse 4 anni. Esatto, ecco. Allora adesso poi li faremo presentare, però vogliamo ricordare ancora una volta i numeri, ma soprattutto giovanissimi. Noi facciamo anche la propedeutica, quindi l'allievo più piccolo ha 3 anni e mezzo, però l'allievo più anziano ne ha 84, perché noi abbiamo sia la Perché stava guardando me? Ha detto 84? ma in mancanza di uno specchio, e dicevo appunto perché noi abbiamo l'amatoriale, ma anche il professionale, il perfezionamento, avendo un protocollo d'intesa col Conservatorio Vivaldi di Alessandria che riconosce i nostri corsi come i corsi di formazione di base. Abbiamo quindi il grosso, va da sé, degli allievi, sono quelli che ai miei tempi si chiamavano elementari e medie, però appunto loro rappresentano senz'altro le leve che tengono Allora in piedi. facciamo un cambio di guardia, direttore, si sposi, mi faccio avvicinare, prego, ma rimanga con noi. Allora intanto ricordiamo i vostri nomi. Ludovica Calcagno Ludovica Calcagno e Guardala. Alessia Scopesi. Ok, allora partiamo da te. Che cosa suoni? Il flauto traverso. Cosa sarebbe? Scusa, io proprio sono cosa sarebbe? Spiegamelo in poche parole. Il direttore non sente. È uno strumento a fiato che appartiene alla categoria dei legni, però è in argento. E come si imbraccia? Come lo tieni? Così. Ah, esatto. È un po' come... Ah, ma che bellezza. E tu invece? Anche io flauto traverso suono. Ma qual è il tuo autore preferito? Cioè, vi fanno... Io ho suonato Telemann, sempre con Ludovica qualche volta, perché noi suoniamo molto il flauto insieme e fa dei bei pezzi. Ma quante ore ci vuole? Cioè, quanto tempo dedicate a questo studio? Tanto? Sì, visto che è uno strumento a fiato bisogna allenarsi un po' tutti i giorni, magari anche quei 40 minuti, perché non è come un pianoforte, comunque se non eserciti tanto il suono poi si rovina, diciamo. Ecco, quelli che suonano il pianoforte non hanno sentito, No. E quindi suonate in coppia, anche un duo, insomma, vi divertite, però insomma, penso che sia la cosa più importante, no, alla vostra età. Sì, suoniamo in coppia ogni tanto, anche a casa, anche ogni tanto insieme, e abbiamo anche fatto le medie insieme, abbiamo suonato insieme. Insomma, siete sempre state insieme. Beh. Ascolta, senti, ma i vicini di casa sono contenti? Non lo so, a me non ha mai detto niente, mi hanno detto che non è un disturbo, però non lo so. Quindi sono contenti, no? Perché siete bravissimi. Allora, direttore, per chiudere viene di nuovo, facciamo di nuovo questo scambio generazionale, no? Beh, insomma, appurato che i vicini di casa sono contenti, vuol dire che sono brave. Sì. O sono brave persone i vicini. Potrebbe anche essere, farò una riunione condominiale per questo. Ascolti, siamo proprio in chiusura dell'intervista, ci vuole rammentare e ricordare chi fosse magari interessato a intraprendere, anche se ha 80 anni. Ecco. Allora, diciamo che ormai nell'era del digitale, sul sito www.scuolaconte.it ci sono tutte le informazioni che ci riguardano, le immagini, i profili dei corsi, i profili degli insegnanti, i costi, i prezzi,
e tutta l'articolazione. Quello che mi piace dire, loro ne sono un esempio, stavano dicendo, mi permetto di dire prima quando dicevano suoniamo insieme, la spinta che noi cerchiamo di dare ai nostri allievi è sì, ok, studia, ti piace, impara, ma poi cerca di fare musica d'insieme. Il bello della musica è farla insieme, se no si perde buona parte del piacere. Assolutamente la condivisione. Il premio che vi arriva oggi, che ricevete oggi, sicuramente ne è testimonianza di questo lavoro ultracentenario, insomma, che va avanti con queste ragazze e con tanti altri allievi, quindi complimenti. Grazie, molte grazie.